5, 4, 3, 2, 1, vai! 100, allo specchio, destra 3, molto lunga, in due tempi, 50, sinistra 3, sinistra 3, in destra 3, meno chiude, chiude, ok, perfetto, 60, tornante sinistro, tornante sinistro, vai, vai, 100 destri, perfetto, vai, vai che vai bene, allo steccato, destra 3, con saltino, in sinistra 3, palo, sinistra 3, palo, ponte vai, 50, destra 5, vai, in sinistra 5, vai, in destra 3, chiude, 3, chiude, 40, alla baracca, sinistra 3, più, sinistra 3, più, in 40, sinistra 5, vai, e 50, sinistra su, dosso, vai, vai, 100, perfetto, destra 4, diventa 3, e gira, diventa 3, e gira, sporca, ok, destra 4, in sinistra 5, in sinistra 5, in sinistra 5, in sinistra 4, meno, 60, sinistri, in sinistra 5, lunga, lunga, e chiude, lunga, lunga, e chiude, ok, destra 3, gira, in tre tempi, e chiude al palo, scende al cartello, scende, abbiamo sinistra 4, lunga, lunga, questa, in sinistra 4, in sinistra 4, che diventa 3, ora diventa 3, 100, sinistra 3, gira, 3, gira, perfetto, vai, falla scorrere, ok, così, perfetto, destra 3, e diventa 2, diventa 2 qui, ok, 40, destra 4, 100, al secondo cartello, sinistra 5, vai, in sinistra 4, meno, occhio spigolo, occhio spigolo, ok, 100, sinistri, destra 5, vai, 150, pieni, destra 4, meno, qua in fondo, 4, meno, diventa 3, e gira, gira, 100, sinistra 3, meno, meno, sinistra 3, meno, meno, in destra 4, 50, fine rail, destra 3, questa, sinistra 3, in destra 3, vai bene, sinistra 4, diventa 3, 60, destra 4 in due tempi, primo tempo, destra 4 chiude questa, sinistra 4, vai, 80 rail, vai, vai, destra 4, chiude al palo, e diventa 3, ok, vai bene, sinistra 3, sinistra 3, per destra 3 lunga lunga, destra 3 lunga lunga, sporca, ok, sinistra 2, sinistra 2, vai, va bene, 50, destra 4, in sinistra 4, vai ancora, vai, perfetto, vai ancora un po', ok, buono, si, sperdi un attimo in quelle cose, lì,